Ragazzi, ciao ragazze, ben ritrovati in un nuovo vlog flash. Dai, tu che mi hai menzionato in uno short dicendomi che sono un uomo di M, perché non ti fai vedere? Perché non mostri la tua faccia, il tuo nome e cognome reale? Cosa pensi, che mi fai paura con quei titoli? Tu sei un altro che finirà nei guai legali, io te lo dico, perché io sono una persona pulita, quindi agisce sempre con la legalità. Però se ti fai vedere, sai, non me le dici in faccia le cose, vediamo se sei un uomo con gli attributi, dato che io sono un uomo di M. Però mi sa che tra i due l'uomo di M sei te, non io. Altrimenti non faresti così, vero? Coniglio da tastiera, leone, chihuahua, leone no, chihuahuino. Ma cerca di pedalare, dai. Ci vediamo con un prossimo vlog flash naturalmente. E con me Fly Down, che è meglio.